Che fecio, che fecio! Come si chiama? Caccio. No, non lei, la Fisa Armonica. No, no, no. Non è solo la Fisa Armonica. Si chiama Bamboneone. Bamboneone? Si. E voi che sei salta? Sono venuta per il campionato. Eh? Campionato Mundial de Tango. Eccociate! Campionato Mundial de Tango! Come sono cambiate le cose! E che? Voi bailate il tango? Certo. Ho studiate in Italia per 4 anni. Ah, studiate il tango. E' antropologa. Si! Voi bailate il tango? Si. Ma so meno. Ma so meno. Che piace? Che me fa parlare? Che piace? Che pare se c'è? Si. Ma ora? Un tangetto solo poi non la riuscirò più. Oh, che inciapelota! Mauro! Mi prendi un tango lento. Tan lento e tan triste. Che vieno a giocare. Faccio? Con Mossi! Esa è un tango lento! Tu sei.. Mi prendi lento! Che t'è una brazione! Che... Allora! E ora! Ho! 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 Grazie. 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 Grazie.